Guidava con la patente sospesa da 10 anni un'auto senza assicurazione. Un 39enne della provincia di Messina è stato appiedato e denunciato dagli agenti motociclisti della polizia locale subito dopo un controllo avvenuto in via Annibale da Bassano. Durante la verifica dei documenti l'uomo ha prima esibito una targa prova della macchina palesemente falsa, quindi delle generalità che una volta verificate al comando di via Gozzi sono risultate essere quelle del fratello. Il conducente lo aveva fatto perché aveva la patente sospesa da oltre 10 anni e non si era mai presentato all'esame per la revisione. È scattata una supermulta da 3.000 euro e una denuncia alla procura per uso di atto falso e per falsa attestazione di identità a pubblico ufficiale. Inoltre gli è stata contestata l'infrazione al codice della strada per circolazione con patente sospesa, che gli è stata revocata, pari a 2.000 euro, sequestrata l'auto perché non assicurata, con ulteriori 1.000 euro di sanzione.